Ciao e benvenuti in questa nuova lezione con Lerniamo. Oggi andremo a studiare un argomento che molti di voi ci chiedono da parecchio tempo. È vero, e cioè l'uso e il significato di parole come ma, però, tuttavia, eppure, bensì. Rimanete con noi. Bene, per cominciare parliamo di ma e però. Vuoi dirci cosa significano? Certo, ma e però esprimono un fatto o una situazione in contrasto con quanto detto nella frase precedente. E come si usano? Allora, per quanto riguarda ma, si usa solo all'inizio della seconda frase, cioè della frase che esprime il contrasto con quella precedente. Esatto. Posso fare un esempio? Prego. Non vado al cinema, ma vado al teatro. Ora, vediamo però. Allora, però, innanzitutto, si può usare nello stesso identico modo di ma, cioè all'inizio della frase. Sì, Per esempio, non vado al cinema, però vado al teatro. perfetto. Stesso uso di ma, nessun problema. Attenzione, perché però può essere anche utilizzato alla fine della frase. Già, Vediamo. non vado al cinema, vado al teatro però. Avete notato? Lei ha spostato però alla fine della frase. Questo uso appartiene solo ed esclusivamente a però. Passiamo ora a tuttavia ed eppure. Queste due esprimono un contrasto parziale, potremmo dire. Aspetta, cosa intendi per parziale? Voglio dire che esprimono una contraddizione rispetto a quanto detto nella frase precedente, una sorta di controsenso. Ah sì, è vero, sì. Allora, noi infatti utilizziamo eppure o tuttavia in frasi come non mi piace la mela eppure la mangio, o anche non mi piace la mela tuttavia la mangio. Notate? Sta esprimendo un controsenso, perché lui mangia qualcosa che non gli piace. È vero. Ecco perché non possiamo dire frasi come non mi piace la mela, tuttavia la pera. No, e non possiamo neanche dire, ad esempio, non mi piace la mela, eppure mangio la pera. No. Allora, in questi casi, trattandosi di un contrasto totale tra le due frasi, utilizzeremo ma e però. Ad esempio, la stessa frase, usando la forma corretta, sarebbe
non mi piace la mela, ma la pera. Esatto, nel mio caso avremmo non mi piace la mela, però mangio la pera. Perfetto. Non ci resta che considerare bensì. Vuoi dirlo tu? Va bene. Allora, bensì si utilizza solo per esprimere un contrasto totale tra le due frasi. Non si utilizza, come nel caso di eppure e tuttavia, per esprimere dei controsensi, cioè dei contrasti, abbiamo detto, parziali. È vero. E fate molta attenzione anche al suo utilizzo. Infatti, bensì introduce la seconda frase, dunque la frase che esprime il contrasto, ma solo se la frase precedente è negativa. Sì, infatti, bensì lo potremmo utilizzare in una frase come non mi piacciono le bici, bensì le moto. Oppure Non mi piace scrivere, bensì disegnare. perfetto. Ora ragazzi e ragazze, se questa lezione vi è sembrata un po' complicata, non preoccupatevi, perché sul nostro sito trovate la spiegazione scritta con tutta la parte teorica, gli esempi, eccetera, e anche vari esercizi per vedere se realmente avete compreso tutto. E se il video vi è piaciuto, vi è stato utile, lasciate un mi piace e vi siete iscritti al nostro canale? Se non l'avete fatto, fatelo subito, così sarete sempre aggiornati su tutti i nostri video. Alla prossima! Ciao!